Benvenuti ragazzi, siamo qua su Pokémon Sole e Luna, io e Silver per affrontare l'albero della lotta. Confermi? Ciao ragazzi, Ok. Lotta multipla. Sì, voglio affrontare con un amico. Qua adesso scegliamo i Pokémon, quindi metto pausa. Va bene ragazzi, adesso iniziamo. Allora Silver, ti sembrava difficile questa sfida? più o meno. Siamo arrivati al primo allenatore. Chissà magari in questo video riusciremo ad arrivare a un allenatore che conosciamo già. Ok, buttiamoci in questa sfrenata lotta. Cosa ne pensi dei Pokémon che sono davanti? Sono molto difensivi. Sì. Wow, che forza, c'hai Silvalli, vedo. Anche tu hai un sì. Ok, io userei Semebomba su Gastrodon. Farei in realtà fare Ok. Liquidi. Licky Licky diciamo che è molto forte in difesa, punti salute. Vediamo cosa sa fare Celestila, che da poco che l'ho preso. È fortissimo, oltre a essere difensivo, è la prima volta che come si dice, che lo trovo in questo modo. Eppure tanti anni qui. Grazie ci penso. Oh, wow. Va bene. Allora, facciamo una bella semebomba sempre su Licky Licky. La mossa. Ah, avvicinati qua già giusto quando parli. No, indicatore da fare. Ah, non possiamo più usare semebomba, ragazzi. Questo può essere un problema. Magari ogni tanto faremo dei tagli. E meno male che era difensivo. Allora facciamo una bella capocciata. Semebomba mi era molto utile con Brazish. Ok, usa fuoco bomba e mi sconfigge giustamente. Ma si vaglia ancora in piedi. Allora, qual è il tuo Pokémon con il cristallo Z? Greninja. Ah, ok. Wow, oltre ad avere, come si dice, oltre ad avere la forma Greninja, dopo aver sconfitto un allenatore, gli ha messo il cristallo Z, mossa molto azzardata e bella. Adesso mossa Z, guardatemi in HD. Non effetto sono normale. Oh, davvero. Ogni tanto mi dimentico di queste cose. Usabora. Decidueye è quasi sconfitto. Normale che si fa Allora, più o meno difensivo. facciamo una bella fede in foglia. Ok ragazzi, adesso facciamo un taglio e vi facciamo vedere le prossime lotte. C'è ancora uno. Togliti. Sì, ma diciamo che facciamo un taglio giusto per far vedere le prossime sfide, no? Come dal testo che sbloccare. Va bene. Tu prova con. Io faccio cintura d'ombra.
Bellissima sta lotta. Vedete che a differenza delle altre regioni i Pokémon sono già fortissimi già all'albero della lotta. Adesso ho usato la mossa speciale di Decidueye. Silver, è vero che è una cosa molto strana è che il professor Kukui non ha mai completato il giro delle isole. E come si fa quasi a ritrovare campione? Cioè, una cosa un po' strana, no? Giusto? In quasi tutte le regioni però ho visto il professore alla Lega. Ah, Ad esempio il professor Rowan con Camilla. è vero. Giusto, continuiamo. Ok ragazzi, abbiamo 2 giramondo. Davvero una cosa unica. Quindi troveremo Pokémon di altre regioni. Vabbè, a parte che siamo all'albero della lotta. Poi abbiamo messo la musica di video giusto perché, come posso dire, che Silver c'ha Silvalli. Io c'ho ancora tipo 0 ma non sono ancora fatto evolvere perché si evolve tramite amicizia. Adesso un bel semebomba. Guardate come muove quella specie di braccio. Alla fine, visto Silver, come parlavamo fuori video, abbiamo trovato, come si chiama, Golurk contro Celestila, che sarebbe l'ultra creatura. Visto che roba. Comunque stavi dicendo che avevi visto i professori di Pokémon sempre alle leghe, giusto? Ma stavolta ti ha proprio su Pokémon Sole e Luna proprio ti sfida e si diventa campione. Come video potrei fare sempre, come dire... Io ho provato a riscrivere la Lega qualche volta può risparire. Ah, ragazzi, ok, manca meno di 1 minuto alla fine del video. Lo so che è un po' difficile perché non c'ho tanta memoria. Ok, adesso facciamo un altro taglio. Ecco ragazzi, adesso quasi alla fine del video il Greninja di Ash che ormai è diventato di Silver. Se lo volete ottenere prendete la demo e ve lo trasferite. Si è trasformato in Greninja Form Ash, qualcosa veramente di epico. Quando vedevo gli episodi di Pokémon X, Y e Z, specialmente dalla Lega in poi, è stata una cosa veramente bella.